E' ora di farla finita Kate, segue Anziano Maxon, siamo pronti Anziano Maxon, siamo pronti Non è una cazzo di armatura Andiamo Ho una mia squadra dietro Datemi tutte le cellule a fusione che potete Andiamo a avanzare Via, via, via Ascendiamo direttamente Non ha più le gambe, poverino Però combatto uguale Datemi tutte le cellule a fusione che avete Scusate, devo ricaricare un attimo Avanzare e distruggere Avanzare e distruggere Tu con quel cazzo di mitraglione Non potresti andare avanti Terminare robotica Vediamo che cazzo c'è da qua Vai robot, vai Distruggili Eh no, non puoi attaccare anche a me però Ah ma mi stai seguendo Maxon? Uh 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 Beh un po' gli asfoltiti Bene, siamo alle bioscenze Mi ricordo di esserci stato qua Ragazzi Mi sono perso Ah eccola l'uscita Grazie All'attacco Cazzo c'era un predatore Vero Qui ci sono i predatori Tu che cazzo sei? Dici siete morti Mortissimi Ops Hai scienziato Deve morire Capito? Anche te Come no? Il blocco di sicurezza può essere aggirato solo dal terminale del direttore Dovrai accedere ai suoi alloggi Ah eccoti Sei qui per vedere il reattore Vero? No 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 Fingere che ti importi Hai avuto l'occasione di aiutarmi Mi hai abbandonato Non ti basta E io sia quel punto di morte Ora cosa hai intenzione di fare Fare il bruder Sì? E ora Con quale virtuoso protesto giustifichi questa atrocità Va vero Con tutti i nemici che ti sei fatto Non riesce a immaginare perché solo io Non pensavo che tu me facessi parte Ma non ha più importanza immaginare Riuscirai nel tuo intento E rovinerai l'unica speranza per il futuro dell'unica L'unica domanda insospeso quindi È per che sei qui Per rimorso o soltanto per soddisfazione personale Eh Volevo vederti un'ultima volta Prima che tutto il tuo impero Mi ti crogna addosso Vattene Ok Devo accedere a un terminale ma non so quale Scusa non è che mi daresti a password Che figlia là Voglio solo Che tu te ne vada Non abbiamo più nulla da dirci Ci vediamo all'inferno Insieme al resto del Commonwealth Grazie alle tue azioni almighty Eccolo qua bene sono lieta di annunciarti che sono arrivati i rinforzi anche parta max il vostro padre è morto cioè il mio figlio è morto per mano mia troppo quindi smettetela di difendervi avanziamo avanziamo proprio cazzotti te prendo ok siamo arrivati al reattore che cazzo da sei tu figa a victorian porca puttana cazzo sta succedendo aiuto anche un lanciafiamme ci avevate poi la torretta ha rotto i coglioni lancia razzi tutto di più c'è qua l'ultima battaglia l'ultima battaglia non vado più in braccio attiva il teletrasporto spiacente anziano ti prego papà non lasciarmi qui voglio venire con te ok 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 si andiamo attivazione sembra tutto apposto i sistemi sono caldi e pronte a fare la loro parte certo andiamoci subito paladine manderò te e l'anziano maxon direttamente al luogo della detonazione farò in modo che il bambino abbia dei vestiti e raggiunga l'aeroporto in co dopo l'esplosione del reattore di questo posto resterà solo un mucchio di macerie e fumanti chissà che spettacolo pare che qui il tuo lavoro sia finito paladine ok andiamoci andiamo non saprò mai se tu sei veramente mio figlio oppure no però ormai abbiamo concluso l'istituto e i suoi agonini sintetici devono essere spazzati via ok però mi sa che distruggo tutto ma facciamolo porca troia è un po' disegnata eh leggermente disegnata porca puttana eh minuteman siete ancora vivi? la sento passare sopra di me il calore la forza le radiazioni la paura è la fine del mondo ancora una volta chiudo gli occhi penso alla mia vita prima di questo prima delle bombe tutto può cambiare in un istante e il futuro che hai pianificato muta che tu sia pronto o no prima o poi succede a tutti dogmit questo non era il mondo che volevo ma è quello in cui mi sono ritrovato che cazzo sei? super mutante la mia casa fatta a pezzi e rimessa insieme è fatta di nuovo pezzi speravo che avrei trovato la mia famiglia ingannato il destino sistemato le cose come una volta ma ora lo so so che non si torna indietro che il mondo è cambiato che la strada da percorrere sarà dura stavolta sono pronto perché so che la guerra la guerra non cambia mai è la guerra non cambia mai una volta del terreno non cambia ma